Il Figlio e il Spirito Santo scendono di voi e con voi divanca a te. La gioia del Signore sia la sua porza. Cantate in palma. Diciamo grazie a te. Cantiamo insieme l'antifono a Mariana proprio nel tempo del vento che trovate al numero 7. La gioia del Signore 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 La gioia del Signore